Benissimo! Ora che ci siamo tutti, possiamo dare inizio al carnevale di Pontipaldi! Animal Discovery, dominatori dei cieli tropicali! La veloce e temibile Arpia! I coloratissimi Ara e Tucano! La misteriosa Aquila Astore! Scopri tutti i segreti degli uccelli più belli e colorati! Trova i brill al buio e i cambi a colore! Animal Discovery, dominatori dei cieli tropicali! Domina i cieli! In edicola! Sada! Animal Discovery, dominatori del Mediterraneo! Scopri i superanimali dei nostri mari! Gli affascinanti cavallucci marini! La balenottera! Il pesce palla! La pericolosa murena! La torpedina elettrica! Scopri, cambia colore e brilla al buio! Dominatori del Mediterraneo! In edicola! Sbada!